Oltre 3 milioni di lavoratori è un vero e proprio esodo, quello che secondo le stime della CGA di Mestre vedrà nei prossimi 4 anni andare in pensione circa il 12,5% dei lavoratori sul totale nazionale. Una fuga da fabbriche e uffici che colpirà di più le regioni che hanno una popolazione lavorativa più numerosa ed in età più avanzata. Nel settore privato il Veneto si piazza al terzo posto dopo Lombardia e Lazio e vedrà 291.200 lavoratori passare dall'attività alla quiescenza da qui al 2029, con conseguenze sociali, economiche e occupazionali di portata storica per il nostro territorio. Ben lo sanno gli imprenditori che già oggi faticano a trovare dipendenti qualificati. Gli imprenditori veneti, non trovandoli facilmente sul mercato, si troveranno costretti a corteggiare i più bravi che sono alle dipendenze delle aziende concorrenti. Secondo la CGA scatterà una guerra a colpi di benefit, aumenti salariali, incentivi vari per non farsi scippare i dipendenti dalla concorrenza. Questo scenario, già presente ora, rischia di scatenare su larga scala forme di pressione reciproca, in cui i titolari d'azienda a corto di maestranze e i lavoratori più richiesti cercheranno un accordo per ottenere a entrambi il massimo vantaggio, talvolta con modalità poco corrette a scapito di quegli imprenditori che si vedranno scippare i collaboratori più importanti.